Un conto alla rovescia per Beppe con un bel boom per salutarlo Dieci, nove, otto, sette, sei, cinque, quattro, tre, due, uno, boom! Fantasio! C'è poca gente, pensavo qualche cosina di più Allora io vorrei dirvi una cosa, non so se mi sentite Benissimo, benissimo, è fantastico Allora, abbassami un po' i toni, abbassami la spia Allora signori, il cambiamento è già avvenuto È inutile che ci diciamo delle altre cose È già avvenuto È già avvenuto, sento in questa piazza che ci sono stati altri comizi Infatti si sente un po' di odore di naftalina Però io sto arrivando, guardate che sta cambiando la velocità della luce È già cambiando Stiamo avendo delle reazioni strane Se mi sentite io so che ci siete Io so che siete nascosti qua Io so che ci state osservando Allora il mio grido Il mio grido è Il mio grido è Arrendetevi Siete circondati Dal popolo italiano Non ce la fate più a fermare È un'epidemia Arrendetevi E io vi prometto Che non useremo nessuna violenza su di voi Solo affetto, amore Come ai malati di mente Vi accarezzeremo Vi accarezzeremo E prima di mandarvi a fare dei lavori socialmente utili Voi dovrete fare una cosa Se vi sentite Dovete andarvene Dovete andarvene finché siete in tempo Democraticamente Dovete andarvene Dovete andare È fantastico Guardate Guardate E sono lì Sono lì Sono lì Sono lì accovacciati Sono lì e non riescono a capire cosa gli sta succedendo Non è Beppe Non è Beppe Non è Beppe Non è Beppe È un sogno È un sogno che stiamo condividendo Con milioni di persone Lo stiamo condividendo Questo non è un comizio di un leader Di un partito E voi siete venuti a sentire Questo è uno scambio Di altre cose Che non c'è mai stato in Italia È uno scambio Di affetto Uno scambio di comunità Verso un'altra comunità Noi Guardate Guardate come ci siamo trasformati noi Era imprevedibile questo Io non l'avevo capito Io giro con Non è più neanche un movimento Cinque stelle Guardatele un po' Guardate questi cittadini messi lì Chi se l'aspettava tre anni fa Io giro con un camper Che mi hanno prestato Mi mettono in macchina Prosciutti Salami Torte Pasta fatta in casa Che io scambio col camper Quando vado a fare gasolio Tre salami 50 litri È fantastico Poi vado a dormire da amici Dormo da amici Mangio nei ristoranti di amici Dormiamo nei bed and breakfast Ognuno di voi ha dato una mano Qua per fare il palco Quello delle luci Delle voci Non ha voluto niente E ognuno dà una mano Abbiamo persone che lavorano In interrotta mente con me Lui Lui è salvo Quello che manda Quello che manda I streaming Quanti siamo salvo Bravo Allora Allora Stiamo superando qualche cosa Che era in immagini Allora siamo in 22.000 I streaming È con la cosa La cosa Ed è fatto col suo lavoro È fatto Lui non vuole niente Ha chiesto aspettativa Alla sua azienda Viene qua Insieme a Pietro Insieme a Walter Insieme ai due ragazzi Che sono in studio A trasmettere questo streaming Dove sono? Dove siete? Matteo Matteo E Fulvio Matteo e Fulvio Bene Questo è l'evento In streaming Più seguito su Youtube Nel mondo È pazzesco E allora Ecco che non se l'aspettava nessuno Io ci sto girando Sto girando E sono Ho il cuore aperto Sono anche Stanco Ma stanco Ma felice Ho il camper pieno Di biglietti Pieno di biglietti Di ognuno di voi Gente che perde il lavoro Gente che non ce la fa Cinquantenni che non sanno come fare Mia moglie Grazie a tutti